fiere, il ministro Ponti parte da Brescia una mille miglia destinata a restare a lungo nella memoria dei sempre più numerosi appassionati di automobilismo. Non è una sfilata di modelli, sono autentiche concorrenti alla più affascinante delle corse. Più che mai utili i caschi, date le altissime velocità che verranno raggiunte. Tutto può essere di buon auspicio, il trepido aleggiare di una farfalla e, perché no, una barba finta. In bocca al lupo! Per ore e ore, nella notte, si susseguono le partenze. C'è da farsi venire il capogiro. È giorno fatto quando partono i grossi calibri. Svegliamo il fotografo per non perderci Fangio a colloquio con Castagneto e con l'ingegner Neubauer, direttore sportivo della Mercedes. Fangio ha il numero 658, si classificherà secondo. Poi alla volta del 701, Kling uscirà fuori strada dopo Roma. 722 è Moss. Il 727 è Perdisa su Maserati, si ritirerà sulla Fuca. Ultimo a partire il 728, Taruffi su Ferrari. Incitamenti e applausi accompagnano il bravo pilota romano. Dopo il ritiro di Paolo Marzotto e di Castellotti nei primi 400 chilometri, Taruffi resterà con Maglioli a sostenere il duello con le Mercedes. Siamo in Abruzzo e ora i concorrenti scendono su Roma. In testa la Mercedes di Moss e in seconda posizione la Ferrari di Taruffi. Momento di perplessità, un bivio subito superato. Moss sfreccia verso la capitale, dove farà registrare una media spettacolosa di 173 km all'ora. Ma Taruffi sarà più che buon secondo a un solo minuto e 49. Anche l'alfiere della Ferrari compie una sosta lampo. Via! Ma a Viterbo deluderà le speranze di tanti ammiratori ritirandosi per rottura della trasmissione. Fangio non si scalmana, non così i suoi meccanici che cambiano le gomme a tempo di primato. Ormai la corsa non ha più storia. Scomparso Taruffi, Moss ha la vittoria assicurata. Maglioli è troppo in ritardo per poterlo insidiare. Al traguardo di Brescia sarà terzo a 45 minuti dall'argente a Mercedes dell'asso inglese. Ecco Stirling Moss, il traguardo da trionfatore. Nuovo primatista della mille miglia a 157,600 di media. Nero come il diavolo, diavolo della velocità.